Ciao a tutti e benvenuti sul mio canale, sono Alessandro Davide. Oggi con questo nuovo video voglio spiegarvi come si fa a capire se il termostato del forno è guasto e come sostituirlo. Prima di iniziare, per favore vi invito a supportarmi iscrivendovi gratuitamente al canale e a cliccare mi piace. In questo modo farete crescere il mio canale e mi darete la possibilità di realizzare nuovi video. Innanzitutto c'è da dire che il termostato del forno è un componente che difficilmente si guasta. Adesso vediamo insieme come si fa a fare una corretta diagnosi per capire se il termostato va sostituito e quindi poi vediamo insieme come sostituirlo. Allora, la prima cosa che faccio io è quella di girare la manopola e sentire tra le dita o comunque avvicinandomi con l'orecchio se si sente questo rumorino, non so se lo sentite, un tic. Ok, questo già fa capire che il termostato dovrebbe funzionare. Invece, se voi girate la manopola completamente e non sentite niente, sicuramente il termostato è guasto e quindi da sostituire. Poi, una volta che abbiamo girato la manopola, mettiamo una temperatura, faccio un esempio 100 gradi, adesso aspettiamo che il forno arriva appunto a 100 gradi e quando sarà arrivato a 100 gradi questa spia si spegnerà. Adesso voi la vedete un po' lampeggiante, ma è un effetto della videocamera, in realtà la luce è fissa. E quando si sarà appunto spenta questa spia, il forno sarà arrivato a 100 gradi e il tic, cioè questo rumorino di cui vi parlavo prima, lo sentirete proprio in corrispondenza dei 100 gradi. Adesso aspettiamo un po' e vi faccio vedere. Comunque c'è da sapere che il forno, prima che arrivi alla temperatura massima, quindi in questo caso 200, quasi 250 gradi, ci può mettere anche 30 minuti. Ok, come vedete siamo appunto arrivati a 100 gradi, la spia si è spenta e se io aumento, quindi giro la manopolina, si riaccende la spia e sento quel rumore di cui vi parlavo prima in corrispondenza quasi dei 100 gradi. Cosa contraria invece, se voi girate la manopola, non sentite nessun ticchettio, nessun rumore, la spia non si accende e il forno non scalda, è molto probabile che ci sia il termostato, anzi quasi sicuramente c'è il termostato guasto che appunto va sostituito e adesso vi spiego come si fa. Ok, arrivati a questo punto stacchiamo la spina e andiamo a lavorare nella parte superiore del forno. Quindi dobbiamo svitare tutte le viti che fissano questa lamiera. Allora, alcuni modelli hanno soltanto questo pezzo qui separato da questo, quindi vanno staccati in maniera separata, prima questo e poi questo, e altri come questo qui, che è uno degli ultimi modelli, è un pezzo unico e si stacca tutto insieme, quindi andrà smontato anche lo schienale. E niente, iniziamo a procedere con le viti, quindi adesso sviterò tutte le viti e togliamo questa lamiera qui superiore. Giriamo il forno. Semplicemente questa lamiera si sfila così. Mi raccomando, fate molta attenzione, magari usate dei guanti se non avete esperienza perché rischiate veramente di tagliarvi le mani perché queste lamiere qui sono come delle lamette. A questo punto andiamo a verificare se il termostato è guasto o meno. Ok, una volta staccata la spina e tolte le lamiere, possiamo fare un'ulteriore verifica sul termostato per capire se è guasto o meno. Allora, sul termostato in genere abbiamo due morsetti, potremmo avere anche il filo di terra, cioè il morsetto ad esempio qui c'è ma il filo di terra non è collegato perché non serve a niente. Comunque possiamo staccare le coppie di fili di un morsetto, poi staccare anche l'altro e collegarle insieme. Quindi in questo caso noi stiamo bypassando il termostato. Quindi una volta collegati i fili insieme, se noi avevamo un problema che il forno appunto non scaldava, quindi il riscaldamento non si avviava, facendo così abbiamo bypassato il termostato
E in questo caso, se il termostato fosse guasto, il forno dovrebbe iniziare a scaldare, perché lo abbiamo appunto bypassato. Quindi colleghiamo la spina, accendiamo il forno e verifichiamo se il forno inizia a scaldare. Se il forno inizia a scaldare significa che il termostato è guasto e quindi è da sostituire. Vediamo insieme come si fa a sostituire il termostato. Allora, il procedimento è un po' simile per tutti quanti i forni. Allora, in questo caso bisogna tirare la manopola, quindi la afferriamo e la tiriamo via. Ok, questa siccome è una manopola scomparsa, ha anche questa parte qui, che negli altri non dovrebbe esserci. Comunque, in alcuni forni troviamo delle viti nascoste proprio sotto la manopola, quindi più o meno qui, che vanno svitate. In questo caso qui, questo è un forno un po' più particolare, le viti sono nascoste qui dentro. Quindi entriamo dentro con un cacciavite e svitiamo le viti. Una. Con l'altra mano sfiliamo il termostato. Poi le viti o le lasciamo qui o le recuperiamo, comunque in questo caso possiamo anche lasciarle lì. Quindi arrivati a questo punto svitiamo anche queste viti qua. Questa qui possiamo anche solo allentarla. E andiamo ad estrarre il bulbo che è inserito qui dentro, quindi ci facciamo un po' di spazio e lo sfiliamo da qui dopo averlo staccato dall'interno del forno. Facendo leva da sotto e tirando. Poi per rimontarlo non dovete fare altro che spingerlo dentro a queste due placchette. A questo punto rimontiamo il termostato nuovo funzionante, quindi inseriamo prima questo qui, mettiamo questa parte qui che va fissata, inseriamo il termostato nella posizione corretta evitando di metterlo al contrario e infilate il cacciavite dove è già puntata la vite, lo avvitate senza stringere troppo la prima vite, poi puntate la seconda vite, anche qui andate a cercare il foro sul termostato e a questo punto potete stringere tutte e due le viti. A questo punto inseriamo anche la manopola che è praticamente obbligata, ha una sua posizione ben precisa, bisogna fare riferimento alla sagoma che vedete qui, ok? Quindi puntate guardando il perno, quindi in questo caso così, e lo inserite, spingete fino in fondo. Ricolleghiamo i fili che non hanno una posizione precisa, potete anche invertirli, non c'è nessun problema.